commerciali, ristoranti, vedete qualcosa che abbiamo messo qui, in tempi strettissimi, perché siamo un'azienda che ad oggi conta quasi 50 dipendenti interni assunti. Le nostre informazioni ce le avete dovunque, perché noi abbiamo un sito internet aggiornatissimo. Vi faccio i complimenti perché è veramente una bellissima aula, siete tanti e numerosi, è bello. Prima di parlare di Credipass vorrei parlare di in che contesto noi operiamo, dove ci troviamo. Credipass è un'azienda che fa parte di Edge Group. Edge Group è una holding, è una SPA che all'interno di sé ha più società sia di mediazione del credito sia di assicurativo e società che fanno del servizio alle agenzie immobiliari. Quindi per la categoria servizi il primo è Dino Cavallo, dove? Vai, Dino, nel genere. Sempre per la categoria servizi, Vincenzo Ferretti, dove? Vai, ancora dai. Per la categoria gruppo Stefano Connestari, eccolo qua. Stefano da Falconara Marittima. E al primo posto la presidentessa della commissione Daniela Sebastiani. La brochure che sta dentro alla busta che vi abbiamo consegnato spiega tutto quello che noi facciamo e che bisogna fare per aderire a questo servizio nei vostri uffici, come poter fare per agevolare questo servizio. Però non consegna al momento dell'atto di vendita la polizza assicurativa decennale, l'acquirente può rifiutarsi di stipulare il contratto richiedendo quindi indietro tutto ciò che ha versato. Perché se non facciamo questo, la nostra proposta viene annullata. Io penso sarebbe il caso di rivedere un po' gli schemi delle proposte inserendo una clausola che le parti prendono atto che in sede di preliminare dovranno essere rispettate quelle norme. Il titolo abilitativo fino al 15 marzo 2019, questa normativa che adesso dirò non si applica. Ringraziamo il notaio. Anche altre centinaia di immobili condivisi e che potete utilizzare tranquillamente ognuno di voi come propri. Sono state instaurate nuove partnership da parte di Top 3, alcune già lo erano dallo scorso anno come Luce Gas piuttosto che Easyrem, e si sono aggiunte a queste quella On Time alla quale avete assistito prima, Credipass e Architettura Lamellare, oppure possono nascere come agenzie Top 3. I principali punti di forza sono i zero costi fissi. Desideri vendere o affittare un immobile prima e meglio? Solo scegliendo un'agenzia immobiliare aderente a Top 3 godrai della comodità di avere come tuo unico interlocutore l'agenzia scelta e del vantaggio di avere la più grande rete di agenzie immobiliari della regione tutta al tuo servizio. Aumenta le probabilità di successo nella vendita del tuo immobile. Scegli un'agenzia aderente a Top 3. Buoni pazienti. Easyrem è un software basato su web, quindi si accede con il browser. Abbiamo deciso di farvelo raccontare da un vostro collega, uno dei primissimi utenti che è stato per noi prezioso per tutti i consigli e tutti i suggerimenti che ci ha dato. Per cui io inviterei Vincenzo. Una cosa molto interessante, anche perché siamo qui nella riunione Top 3, quindi si parla di MLS condivisione, tende di personalizzare anche i vostri modelli. Ad esempio nella tipologia di allegati, catasto terreni, catasto fabbricati, c'è scritto atti prevalenze, copre perimetri catastali, regolamenti di ricordare. Chiaro è che vorrei che l'anno prossimo questa prima posizione venisse acquisita da qualcun altro, non perché io ci tenga a essere sorpassata. Noi dovremmo essere a questo punto chiari con noi stessi e con i nostri assistenti. Lo storico è uno strumento di eliminazione del problema alla base. Come voi che siete operatori nel mondo dell'immobiliarismo, anche noi come organizzazione sindacale abbiamo molti contatti con una buona parte dei vostri operatori.
speriamo, tentiamo di togliere e di ridurre al minimo eventuali contenziosi. L'invito è forte, i sindacati ci sono, servitevene, c'è da lavorare per tutti. Questo è per Claudio D'Aurelio. Bravo! Gli agenti di crisi hanno deciso di dargli questo riconoscimento perché il suo credo è la chiave del nostro successo. Grazie. Grazie mille.